3, 2, 1, vai! destra piena, destra 5, subito sinistra 4, stai largo, diventa 5 vai, diventa 5 vai, 30, dai destra piena, e destra 5, e ora destra piena, subito sinistra 5, subito sinistra 5, per ritarda destra 4, ritarda destra 4 e vai 50, all'albero sinistra 5, sconnessa, 5 sconnessa, e al cartello sinistra piena, al cartello sinistra piena, per destra 5 meno meno, per ritarda sinistra 4, 4, occhio all'albero, destra 3 più più, vai, apre, apre, vai, apre, subito sinistra piena, per sfiora sinistra, ritarda destra 3 più più, vai, destra 3 più più, vai, subito sinistra 3 più, per ritarda, subito destra 4, più più, vai, 30, sfiora sinistra 2 volte a, destra 5 meno, eccola lì, destra 5 meno, e stai largo, ritarda destra 3 più più, secca vai, 30, all'albero sinistra 3 più più, stai largo per sinistra 4, vai, sinistra 4, vai, 50, destra piena, destra piena, per al cartello sinistra 5, al cartello sinistra 5, stai largo, all'albero sinistra 4 più più, subito destra piena, stai largo, destra 3 più più, subito sfiora sinistra, sacrifica destra 5, subito tornante sinistro, tornante sinistro, all'albero, stai largo, sinistra piena, tieni molto sinistra, sinistra, attenzione, subito tornante destro, tornante destro, 30, via bello forte, via bello forte, destra piena, subito sinistra piena, occhio per occhio, destra 3 più più, due tempi, ritarda, due tempi, ritarda, sinistra 4, due tempi, sconnessa, 30, destra 5 meno, destra 5 meno, subito sinistra piena, subito stai largo, all'eltebre, tornante sinistro, all'eltebre, tornante sinistro, destra piena due volte A, bello così, destra piena due volte A, all'albero, ritarda sinistra 3 più più, 3 più più, subito destra 3 più più, vai, al bianco diventa piena, al bianco diventa piena, 100, subito, subito tornante destro, occhio, subito tornante destro, 30, taglia tutto, vai, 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 al cartello sinistra piena, occhio ritarda, tornante sinistro, subito destra piena, 30, via, così, bravo, destra piena, 30, dai largo al cartello, sinistra 3 più più, subito destra piena, tieni, sinistra 5 più, sconnesso, sfiora destra, subito anticipa il rail, sinistra 3 più più, sinistra 3 più più, subito destra 4, meno meno, sfiora sinistra, dai largo, ritarda, sinistra 3 meno, sinistra 3 meno, subito destra 2, sale, bello forte così, bravo, sfiora sinistra, ritarda destra 3 più più, due tempi, subito sinistra 3, subito destra 3, stai largo, destra 3 più più, subito sinistra 3 più più, per al rail, destra 3 più più, ritarda al rail, destra 3 più più, per stai largo, tornante sinistro, a, a, tornante destro, vai, sfiora destra, sfiora destra, sfiora destra, subito tornante sinistra rozzo, retta taglia tutto, taglia tutto, tornante destro buca, tornante destro buca, sinistra piena, destra 3 più,